Ascoltate bene, noi siamo una banda di ladri e quando sei un ladro finisci col farti dei nemici e a volte questi nemici cercano vendetta A dire la verità Abbiamo aiutato la persona sbagliata a rubare la cosa sbagliata Non volevamo scatenare il male peggiore che il mondo abbia mai conosciuto Ma rimedieremo Ah sì? E come facciamo? Ci beviamo su e ci pensiamo? Ottima idea Combatteremo il male, ma avremo bisogno di forza Tu ce l'hai, vero? Tu sicuramente no Avremo anche bisogno di coraggio Di magia E di te E quello cos'è? È un orso gufo State attenti Il male è qui Sono felice che sia dei nostri Lui è pericoloso Ma qualunque cosa ci attacchi Noi saremo pronti Qual è esattamente il tuo ruolo qui? Io sono la mente Studio il piano Ormai l'hai studiato il piano? Beh, se questo dovesse fallire ne studierei uno nuovo Quindi fai i piani che falliscono? No Suona anche il liuto Questo è irrilevo Allora, hola, la, la, la